Lilliana D'Amico, madre di Simona Izzo, è deceduta all'età di 92 anni nella notte tra il 24 e il 25 gennaio. Ricchi Tognazzi, il marito della celebre attrice, ha comunicato la triste notizia tramite un posto su Instagram, accompagnato da una foto. Hai rappresentato una madre straordinaria anche per me, cara Lilli. Ha scritto il regista e attore. Al momento non sono ancora chiare le cause del decesso, la scomparsa della madre di Simona Izzo è stata ufficializzata da Ricchi Tognazzi attraverso un messaggio condiviso sulla piattaforma Instagram. Ciao Lilli, stanotte te ne sei andata, ma prima hai voluto salutare me e Simona con il tuo sguardo limpido e la tua voce sincera. Cogliendoci di sorpresa ci hai detto, quanto siete belli. Sei sempre stata così, Lilli, adorabile e generosa. Sarai per sempre viva negli indelebili ricordi di una vita passata insieme. Sei stata una madre meravigliosa anche per me, cara Lilli. Grazie. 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 Grazie.